guarda che bus guarda mamma con tutto aperto finistrini aperte porta aperta sicurezza altro che ecologia qua e vai parola in parola in guarani ah che cinese come è in garin gering gering che mi paese tu paese guarda mercedes è meglio quello che ti piace a te guarda ci sono pure i mercedes qua non ti pensare che sono tutti pure x5 non ti pensare poi c'è i bus dai 1955 tutto aperto tutto sarrugginato tutto scassato ammazzate a differenza tra nord e sud